Lascio la mia vita, le mie vite, i miei sogni, la mia intensità, la mia indifferenza, le mie amarezze in eredità ai viali, alle strade della mia terra, dove avanza lento il silenzio, dove nessuno tiene la testa alta, dove l'uomo che tenta di amare si nasconde, dove io mi volto e mi volto ancora, cercando, forse te, in mezzo agli altri e nella sofferenza il mio viso spezzato, il mio sguardo dai mille interrogativi, ti cercano e tu sei lì, dove la paura passeggia di notte, sono io, la mia metà, forse il tuo intero.